Un bel salut a chi che valda a Spas per la Ladigna, un programma che regiona di ambiente, di tradizione e di facce della gente. E che per mia spazierada, pede mezz ta Saucola, che è il piazza di Auti, della Monte Pozza, intenzione di raggiungere il giove di San Nicolò, passe ta Ciampier, ta Pedeforcia, giove di San Nicolò, e vai verso Ivanos, le crepotole di Roseal e viene di ritorno per Frosciaccio. Cappella fabbricata nel 60 per scomenzativa di studenti ai freschi del Monte Pozza. Preve spirituale l'era Don Giovanni de Vecchio da Soraga. In controlum la bella corona de crepes da Colombert, i ciadins, l'om 3010 metri di altezza, la pizza più alta, le valate e in antem vers le creste de Costabella e Sas della Ste. Te pech vares e argiont mesa selva, ola che pe a sud de Valives Troes, stradelle da Mont, envers Valolins, Majonade e Culau.
Utia refugie averti in 60, da una veia ciagià da Mont della famiglia de Chat da Puzza. Sun due gran plotte dell'arenaria si pia fora il nome di comandanti del fronte de Costabella, del 15 e del 16, d'intorno via legua doppia dell'impero d'Austria-Ungheria, la plotta de Sot coi nomi di ufficiali, un de Chisch del conosciuto Leo Handel, l'ingegnere che del 1916 ha pissato fuori la città di Giaccia su Marmolada, e l'altro ufficiale Fascian Beppo Costazza della Torre. Pec più in ante trova un altro monumento in ricordanza del soldato Kaiserjäger morto della primavera dell'Oril del 16, l'era della Val de Santa. In Longia è il monumento in ricordo di Sudè della primavera, di faccia triste di Accacentei, è un altro bel monumento, un gran large o due larges che ricorda il giro delle stagioni, della vita che va in avanti, si passa dai verdins della Sciuda ai salins roche delle foglie dell'autunno. Da queste due pile, le altre raccolte delle fadie dei centenari, che praticamente va giù il filtrato sulle fraine, dalla monte delle fraine, e mena giù con inizi da fen il pabol che è a Regoet, via per il mese di agosto e via per l'estate. Dunque, altre raccolte delle fadie, delle strusce dei centenari. Da Ciamp il troia il peassun vers la roish del Giaf, l'Argionc Pociace e do il Giov de San Colò.
sul Troi envers Pociace, buona lauta ha una bella visione su tutto che fenomeno della roish del jazz, fenomeno naturale e che diciamo che te 200 metri di dislivello ha unito tutta la sorta di minerali della nostra valle, della Val de Fascia e della Dolomites. Cominciamo con le arenarie, stratificazione di sabbione fossilizzato, del giro di milioni e milioni di anni, dunque sabbione del mare, fatto dal mare, anterite altre venature che le fossero di ses e di sal, ence fossilizzate, che le bience che vedono le stratificazioni, si sono su e vedono lassù le arenarie checene. E allora c'è sas de calcar, dunque sas bianco, e sul solo del dut la pizza de roches, che è sas vulcanic del vulcano de Bufaure. Questo fenomeno, del giro di milioni di anni di spostamento con terremoti e spostamento dei continenti, la PA, tutta questa formazione, si schiccia insieme ai continenti e quel che vedono è queste fette di milioni e milioni di anni. Che stroi su per la Valena del Giaf era una stradella di servizio per i soldati dell'armata d'Austria, i Kaiserjäger, che era fuori dalla portata della visione dell'armata delle linee italiane che era postata sul castello di Costabella dall'altra man della Val. Argent el Jauf la vision l'Aida Marevia, el Sela, el Vernel, Ponta Penia con sie gran parell, l'Ombretta, el Vernal, da Colombert a sgol de Egua se argent l'Om, el Castell de Costabella e la Cristes. Il Giove di San Nicolò, nel giro di secoli, era usato ai bacchini di Pozza per montare il bestiame vin Monte Contrin, che era possedimento del comune e della regola di Pozza. Pec da longe dal Giove di San Nicolò, lei da vedere intrinceramenti dell'armata di Kaiserjäger, da lì PA sul Troi Ferrà, su per il parei di Colombert fin su un ponta o là che era un osservatorio naturalmente per guardare che faceva le linee italiane dall'altra man di Ciadins e Vin l'Om.
E questo troi ferale è stato messo in essere, messo restaurato, messo a posto già che chi sei da una crepe di fascia e al di anche con gli ingegneri di sicurezza seppelle un bel troi ferale da fare un di tempo che ha un te fascia. Da lungi dal Giove di San Nicolò le crepotole del Varos e delle crepotole le i trinceramenti, le postazioni della seconda linea di Kaiserjäger. La prima linea la vedono dall'altra man della Valena, dall'altra man del Giove di San Nicolò, vinde da Colombert sulla forcella de Pasquet e verso le Ponte Ciadine e da poi attraversare la Val de Contrin e la gira su verso la forcella e la Marmolada. Perciò che con tutta questa neve gonfedata non seppellite te stoi, che ha una bella visione sulla prima linea italiana che era su Costa Bella. Boe, crestes de padon vulcaniques, vinde doi crepes de panes, sas de la Cruz, la Varela e les Conturines. Doi varos a dreta per via il Troie vers Forcia Negra, il Troie ferà de Colac e do la Zonc la Mont de Ciampac.
Sono sul troi sotto sas bianc e sas d'aloces, il troi il pea fora sotto le crepotole del roseal, l'argent ciampac se la brunec e sas d'Adam e va giù verso Bufaure o in giù per Giumela o a che se vede. E invece ho intenzione di giù per la Valena e aggiungere i casei di Fosciac e do la strada buona volta che lui è giù in Ciampier e giù la Monte Pozza. A Oldebosc vie i Zirmes traverse i casei de Fosciac. E dopo era giunto i primi spredi Ciampier, mi pensate a fare la strada di Rusci. Il nome lì da chi spera prigionieri che andavano a primavera, era chiò e gli faceva i servizi di il front di John. E desché Ines, che era fuori per le Siberie, che inci con a fare i burcilulieri da Nauta. Con questo, a tutti che guarda a spazio per la Ladinia, fa un saluto, un divelpai e a Nauta più bella.